L'Ascoli si è avventato contro la difesa Granata e Barbuti prima ha sbagliato così su invito di Vincenzi ma subito dopo si è fatto perdonare insaccando di testa su cross dalla destra Mancato il raddoppio L'Ascoli subisce il pareggio Gran giocata di Junior che scambia con Ferri e scodella in rete per la disperazione di Pazzagli La paura di perdere fa il resto e fino al termine non succede altro di importante